Go in court, go in court, doodin' up to go and see a girl Papà, grazie per le 10 euro che mi hai dato, sa? Sono andata dall'estetista Serapevo che andavano buttati Papà, io ho due fidanzati, no? Uno si chiama Celestino e l'altro Giuseppe Secondo te, chi posso sposare? Chi sarà il fortunato? Ti puoi sposare a Celestino, così il fortunato sarà Giuseppe È automatico